Gli amici dei miei fratelli Ci penserò io a sistemare quello Quell'essere non è degno di vivere È tempo di lottare Primo round Combattete Colpo Colpo spaggia Colpo spaggia Colpo dell'inclusione Corpo di protezione Colpo del fire Omento che i demoni tornino all'inferno Colpo di protezione Colpo del fire Omento che i demoni tornino all'inferno Ocudo o ero no Colpo dell'inclosione offer colpe spagano Meritavi soltanto questo, una morte così atroce ti si antice come a nessun altro. Adesso è la fine. Piausati e combatti. Secondo round. Combattete! Fermo di protezione! Erano! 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 Per te! Erano! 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 RETA-CHIAAA! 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 USE MOZIONE! Fermatelo! Resta prendete le castene! Si signore! Mallanzico. Sign. Sign. Sign... Sign! C Pang. Dino luto-sangue. Round finale. Combattete! THE Fiennes! osteriorgle. Dio explodes. RETA-CHIAA! E' il momento che i demoni tornino all'inferno. Fermo di protezione. Tecnica spettacolo 2. Fermo di protezione. Colpo del sacro punto. Acceso, eterno. I nemici dei miei frappelli. Fermo di protezione. Io ti darò. Colpo spaccato. Foggiare. Tu sei morto. Fermatelo, presto a prendere le catene. Sì, signore. Fermatelo, presto a prendere le catene. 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 Grazie a tutti.